Il personale della Capitaneria di Porto di Santa Margherita Ligure ha celebrato la memoria di Santa Barbara, patrona e protettrice di chi svolge professioni a rischio, nella Basilica di Santa Margherita, coinvolgendo idealmente tutto il territorio del Tigullio. Erano presenti i sindaci e i parroci della città che hanno concelebrato l'Eucaristia con il vescovo Giampio De Vasini. Da parte del pastore della diocesi il ringraziamento alle donne e agli uomini che garantiscono la sicurezza in mare nel territorio della Liguria di Levante. Nel corso della celebrazione i militari della Capitaneria hanno donato generi di prima necessità portati all'altare all'offertorio e al termine hanno ricordato i colleghi che hanno perso la vita nelle occasioni di servizio. Era gremita la chiesa di Santa Margherita per la celebrazione perché oltre alle autorità locali hanno partecipato anche i rappresentanti delle altre forze dell'ordine del territorio. Oggi era un'occasione importante, c'è stata grande partecipazione da parte della comunità di tutto il Tigullio, nonché di Santa Margherita Ligure, che è la città che ospita il nostro comando. Un abbraccio ideale che abbiamo voluto ricambiare con questa celebrazione che per noi non è solo religiosa ma un momento di unione di tutta la nostra, il nostro corpo, la nostra amministrazione che si unisce appunto nei valori che più ci contraddistinguono: responsabilità verso il prossimo e senso di servizio. Ringrazio tutti quelli che hanno preso parte a questa nostra importante celebrazione e grazie ancora davvero alla comunità. Da pochi mesi al comando del Circomare di Santa Margherita Ligure, sono i primi mesi, sta prendendo confidenza con questo territorio. Che impressione si è fatto? È un'impressione assolutamente positiva, una comunità portuale ma cittadina viva, un periodo sicuramente più sereno rispetto alla più intensa attività estiva, ma ci prepariamo per questo a dare il meglio e l'impegno che ci aspetterà nella prossima estate.